Al Comunale dei Martinelli di Longare, ultima giornata della regular season del campionato Eccellenza Veneto Girone A. Si affrontano il Longare Castignero e il Montorio. Dirige l'incontro il signor Bortoletto di Treviso, assistito dai signori Tutto il Mondo e Zoccarato di Padova. Il Montorio scende in campo con Rabarri in porta, Cailotto, Giacomi, Zocca e Meneghelli in difesa, Lavagnoli, Cecco e Moretti a centrocampo, Zanetti, Vesentini e Fiumicetti in attacco. Allenatore mister Michele Cherubin. Il primo tempo si svolge sotto una pioggia battente, ma il clima non ferma l'impeto del Montorio, che mette alle corde il Longare già dal primo minuto con Vesentini anticipato da Guadagnini. Poi seguono i tiri di Zanetti al quarto, di Fiumicetti all'ottavo, ancora Fiumicetti al 12°. Cecco per Moretti che controlla, finta e tiro alto sulla traversa. Ancora il Montorio che spinge, Fiumicetti per Lavagnoli. Anche questa conclusione è fuori misura. Lavagnoli crossa dal fondo, Zanetti di testa impegna Guadagnini. Al 22° la prima rete. Moretti per Cecco che controlla. Finta di destro e rasoterra di sinistro con palla che schizza sul bagnato e beffa Guadagnini. 1-0. Neanche il tempo di esultare e un minuto dopo pareggia il Longare. Cross di faccia in area. Bernardelle scarica per Ghiotto che rimette al centro. Testa di Camparmò, deviazione istintiva di Zocca e Faccio s'avventa sulla sfera e di testa la piazza in rete. 1-1. Il Montorio non si perde d'animo e ritorna all'assalto con Zanetti che conclude da fuori area. Guadagnin para. Calcio di punizione di Cecco, la palla deviata da Turrini finisce sul palo, poi la difesa libera. Corner di Cecco, Faccio libera. Lavagnoli tira ma non trova lo specchio della porta. Ancora Lavagnoli si spinge sulla fascia, entra in area e crossa. Guadagnin smanaccia e toglie la palla dalla testa di Vesentini. Cecco allarga per Fiumicetti. Cross in area e Zanetti conclude al volo, ma Guadagnin è ben piazzato. Fiumicetti scodella per Vesentini che non riesce a controllare la sfera. Al 35° l'azione più eclatante. Lavagnoli parte in contropiede e serve Vesentini, che alza lo sguardo e serve Lavagnoli. Controllo, finta e tiro a incrociare. Guadagnin respinge alla garella. Fiumicetti colpisce a colpo sicuro, ma Guadagnin allunga la manona e salva il risultato. Il Longare si affaccia in area avversaria, ma Camparmò non approfitta dell'occasione e manda la palla lontano dai pali. Ultima azione del Longare che ci prova con Faccio. Nel secondo tempo la pioggia cede il passo al sole e il Montorio riprende a macinare gioco. Lavagnoli per Cecco, rasoterra per Fiumicetti che conclude alto sulla traversa. Al 13° Zanetti a provare la conclusione che si spegne sul fondo. Fiumicetti prende le misure della porta, la conclusione è deviata in angolo. Moretti serve Fiumicetti che questa volta piazza la sfera a fil di palo per il 2-1. Al 37° il Montorio segna ancora. Fiumicetti serve rasoterra una palla per Zanetti. Guadagnini in uscita e chiude la porta, ma sulla respinta Zanetti mette la palla in rete. 3-1.
Ultima occasione per Orlandi, che al 46esimo prova il tiro a giro che sorvola la traversa. Ed ora passiamo alle interviste. Mister, oggi si conclude il campionato, c'è da essere parzialmente soddisfatti perché riuscite a non andare ai play-out e quindi siete salvi in automatico. Una giornata difficile non solo meteorologicamente, insomma il Montorio è riuscito a vincere questa gara nonostante il vostro impegno. Anche in maniera meritata, è una gran squadra, quindi faccio i complimenti al Montorio, al mister, a tutta la società per il raggiungimento del vostro obiettivo. Per noi la salvezza senza play-out è come vincere il campionato, perché una realtà come la nostra per la prima volta si affronta all'eccellenza e riuscire a salvarsi senza dispareggi è come vincere il campionato. Quindi diamo seguito alla soddisfazione dell'anno scorso, dove abbiamo vinto un campionato forse inaspettatamente. Quest'anno ci davano per spacciati tutti e invece Longare Castagnaro vende cara la pelle. Oggi abbiamo perso, però se penso al film del campionato è una salvezza che ci meritiamo ampiamente per tutte le componenti. Nonostante il maltempo del primo tempo siete riusciti ad essere in gara, a riuscire a raggiungere il pareggio. I ragazzi hanno ascoltato in pieno quelli che erano le sue indicazioni? Sì, sicuramente sì, ma è stato per tutto l'anno questo, quindi va un merito anche ai ragazzi, vi faccio i complimenti. Ci siamo allenati anche in situazioni disastrose, quindi ripeto, oggi era difficile perché comunque aveva un obiettivo importante anche il Montorio e comunque una gran squadra, però nel secondo tempo forse siamo andati un po' in debito d'ossigeno e abbiamo subito la miglior tecnica, la miglior qualità della squadra avversaria. Però ripeto, voglio sottolineare che il percorso del campionato ci dice che Longare Castagnaro può stare in eccellenza e questa è una gran soddisfazione per tutto l'ambiente. Assolutamente, complimenti e buon proseguimento per il campionato. Grazie a voi e in bocca al lupo per i play-off. Grazie. Una giornata che era iniziata con la pioggia ma si è conclusa col sole, questa è una metafora per comprendere quanta gioia ci sia nel raggiungere i play-off nel Montorio. Una metafora perfetta, è un nuovo inizio, dico io, no? Per cui ci siamo posti questo obiettivo inizio campionato, l'abbiamo raggiunto, però adesso non ci poniamo limiti, nel senso che con la nostra umiltà però siamo consapevoli di quello che possiamo fare e chi è che lo sa? Magari dal sole arriva fuori anche l'arcobaleno dopo, no? Pioggia solo l'arcobaleno. Assolutamente tutto è possibile. Una partita che sembrava stregata, dopo un primo tempo concluso 1-1, finalmente poi la qualità è venuta fuori dopo. La gioia non si può contenere, giustamente. Insomma, dopo un primo tempo si era concluso sull'1-1, dopo è venuta fuori la qualità della squadra e il risultato è giusto. La squadra sin da subito, visto che era in partita, ha creato occasioni su occasioni, campo difficile, ostico, però insomma noi c'eravamo e diciamo che il risultato non l'ho mai messo in discussione, anche se c'è stato qualche piccolo punto interrogativo sul gol preso. Però la squadra stava bene, insomma, stiamo bene fisicamente, stiamo bene mentalmente, adesso godiamoci questa gioia, insomma, e pensiamo alla prossima partita. Dai. Adesso come si svolgerà il play-off? Lei già sa quali saranno gli scontri? A noi tocca la Rocca Altavilla, andiamo là da loro, che probabilmente dopo il Vigaso è la più bella squadra del girone, per cui per noi sarà un orgoglio andare là, però stiamo bene, vediamo cosa succede. Mister, adesso c'è il sole, la partita era iniziata con un tempo terribile e la gara si era messa difficile perché dopo aver giocato bene l'inizio della gara il Longare è riuscito a raggiungere il pareggio, sembrava una gara stregata. Ma abbiamo fatto molto bene, secondo me abbiamo meritato di vincere, abbiamo costruito tante palle gol, abbiamo fatto penso 20 calci d'angoli, quindi è un risultato ampiamente meritato ed è un obiettivo ampiamente meritato, perché secondo me abbiamo meritato di arrivare ai playoff, la squadra c'è e quindi bene, molto bene. Era in collegamento per sapere il risultato di Mestrino o è rimasto concentrato sulla gara? In realtà no, anzi pensavo, qualcuno mi aveva detto che il Villafranca stava vincendo, quindi vabbè, noi dovevamo fare la nostra partita, poi passava tutto dalla nostra partita, poi quello che succedeva dall'altra parte lo guardavamo a fine partita, l'abbiamo guardato, abbiamo fatto festa e adesso ce la giochiamo, è un bel merito ai ragazzi per la stagione che hanno fatto, per l'impegno che ci hanno messo ed è un giusto merito secondo me. Adesso ci sarà la gara secca con l'Unione della Rocca Altavilla, una bella sfida. Una bella sfida, noi in realtà con loro abbiamo perso in Coppa
pareggiato e perso, quindi non abbiamo risultati, dobbiamo ancora vincere contro di loro e direi che è arrivato il momento di provarci, ci giochiamo, ce la giochiamo a viso aperto, è chiaro che abbiamo solo un risultato, però possiamo giocarcela secondo me. Complimenti e congratulazioni per il risultato. Grazie anche a voi che ci avete tifato. 100% Montorio. 100% Montorio. Risultato finale: Longare Castignero 1, Montorio 3.